Per fargli auguri, alla fine dobbiamo fare solo Cosa fai auguri alla fine? Buon anno! Buon anno! Buon anno! Happy New Year! Senza H prima Year! Happy però! Happy? Happy New Year! Happy New Year! Oh yeah! Buona! Buona! Happy New Year! Buona! Auguri! Prova! Senti! E' lui! Iiii! Auguri! Vai schiaccia! Auguri! Oh questo è il nome che te lo metti dentro! Tutto è documentato! Vabbè! Auguri! Ok! Dovete dire che... Uno, due, tre! A microfono! No! Con il dito! il dito, te lo doaggi! Senti! Senti... Senti il dito te lo do gli... Lo sento io! Au.. Non si! Ma la jaguina lì! Auguri! 3, 2, 1